Via. Allora, comincio. Buongiorno, questo è il nostro secondo incontro. Il primo è stato con il professor Pons, questo è con il professor Mascia. Avremo il terzo incontro il 29, dove presenteremo delle attività didattiche, ecco, dei suggerimenti didattici. Adesso darei la parola alla professoressa Giulia Albanese, che è la presidente dell'Istituto di Venezia, per presentare il professor Mascia. Buonasera a tutti, è un grande piacere che questo corso di aggiornamento sui diritti umani abbia avuto così tanto successo in questa versione, e sono molto contenta che ci sia a discutere con noi qui oggi il professor Marco Mascia, che è professore di relazioni internazionali all'Università di Padova, cattedra UNESCO per diritti umani, democrazia e pace e cattedra europea Jean Monnet per sistemi politici dell'Unione Europea. È stato a lungo direttore del Centro di Ateneo per i diritti umani Antonio Papisca, che come sapete è stata il primo centro universitario dedicato a questo tema, poi altri ne sono seguiti, ma diversi anni dopo. Marco Mascia è stato a lungo direttore di questo centro, ora fa parte del direttivo. Tra le sue pubblicazioni mi fa piacere ricordare un libro del 2016, L'Unione Europea, cantiere aperto di governance, teorie, istituzioni e attori, e il suo ruolo di direttore della rivista Peace, Human Rights and Governance. Diciamo, tra i suoi interessi di ricerca ci sono i diritti umani, la global governance, l'ordine mondiale, i sistemi politici dell'Unione Europea. Quindi insomma è un dialogo, quello che faremo con lui oggi pomeriggio, fondamentale da una prospettiva appunto della scienza politica sui diritti umani, che si integrerà, sono convinta, in modo molto efficace con quanto abbiamo ascoltato la settimana scorsa, o 2 settimane fa forse ormai, con il professor Pons. Quindi abbiamo in qualche modo aggredito, se mi perdonate il termine, un po' così, questo tema importante da 2 prospettive diverse, per cercare di riuscire ad avere un aggiornamento e degli strumenti per lavorare su questi temi anche nelle ore scolastiche. Grazie Marco per aver accettato il nostro invito, e ti cedo la parola. Grazie, buongiorno a tutte e a tutti. Grazie alla Presidente dell'Istituto Veneziano per la Storia della Resistenza e della Società Contemporanea, la professoressa Giulia Albanese, per l'invito che ho colto con grande piacere. Sono contento di ritrovarmi qui oggi con voi a svolgere questa chiacchierata, insomma, questo confronto su un tema, no, che è stato posto, come dire, al centro, no, della storia dopo la Seconda Guerra Mondiale, e che oggi deve tornare ad essere protagonista, questo approccio dei diritti umani. La Dichiarazione Universale dei Diritti Umani del 1948 non esisterebbe se nel 1945 non fosse stata creata l'Organizzazione delle Nazioni Unite. L'ONU, la Carta delle Nazioni Unite, per la prima volta nella storia dei trattati, sancisce il principio del rispetto dei diritti umani, e insieme a questo principio ne sancisce anche degli altri che sono assolutamente nuovi rispetto ai principi westfaliani, e cioè il divieto dell'uso della forza per la risoluzione delle controversie internazionali, il principio di autodeterminazione dei popoli, no? Il principio di cooperazione internazionale. Insomma, la Carta delle Nazioni Unite segna veramente un momento fortissimo di discontinuità rispetto al vecchio ordine internazionale, no? Appunto, che ha preso il via, almeno convenzionalmente, con la pace di Westfalia. E quindi, insomma, la Dichiarazione Universale riprende
no, questo principio del rispetto dei diritti umani enunciato nella Carta delle Nazioni Unite e lo elucida e rappresenta il primo, sul piano internazionale ovviamente, il primo documento organico nel campo dei diritti umani, e la dichiarazione, insieme ad enunciare, no, tutta una serie di diritti sia civili e politici, sia economici, sociali e culturali, enuncia anche un insieme di principi. E partirei da questi, che sono fondamentali per capire, per conoscere, per insomma, riconoscere il senso, no, oggi dei diritti umani. E il primo principio sta scritto nell'articolo 1 della Dichiarazione Universale, no, che recita, e cito: tutti gli esseri umani nascono, sottolineo, nascono liberi ed uguali in dignità e diritti. Quindi i diritti umani sono diritti innati, e essendo diritti innati sono inviolabili e inalienabili, cioè ineriscono alla dignità della persona, diventano, è vero, diritto positivo in virtù del loro riconoscimento, non della loro attribuzione. Ripeto, i diritti umani non vengono attribuiti, no, dal legislatore interno o dal legislatore internazionale, proprio perché sono innati. Ciascuno di noi dispone di un corredo di diritti fondamentali. Questi diritti vengono riconosciuti, no? Prima nelle Costituzioni degli Stati democratici e poi anche nel sistema della politica internazionale. L'altro grande principio che noi ritroviamo nella Dichiarazione Universale è quello della dignità umana quale valore fondativo dell'ordine mondiale, di qualsiasi altro ordinamento a qualsiasi livello. E quindi la dignità umana con la Dichiarazione Universale per la prima volta viene posta al di sopra della sovranità dello Stato. Quindi è una sorta di rivoluzione copernicana questo per, no, l'ordinamento giuridico internazionale. E questo passaggio importante ce l'abbiamo nel preambolo della Dichiarazione Universale, proprio l'incipit che dice così, e cito: il riconoscimento della dignità inerente a tutti i membri della famiglia umana e dei loro diritti uguali e inalienabili costituisce il fondamento della libertà, della giustizia e della pace nel mondo. Quindi no, la dignità umana viene posta al di sopra della sovranità dello Stato. Un altro principio importante che noi ritroviamo nella Dichiarazione Universale è quello della interdipendenza e indivisibilità dei diritti umani. Cioè i diritti umani sono civili, politici, economici, sociali, culturali, individuali e collettivi, e vanno letti tutti alla luce di questo principio. Che cosa significa questo principio? Significa che comporta che il diritto al lavoro abbia le stesse possibilità di garanzia e soddisfacimento del diritto alla libertà di associazione, no? Cioè ambedue sono diritti fondamentali. Allora, il significato è forte perché significa appunto che la democrazia, che non sia allo stesso tempo politica ed economica, non è democrazia nel senso dei diritti umani. In altre parole possiamo dire che Stato di diritto e Stato sociale sono due facce della stessa medaglia. Quindi per realizzare i diritti fondamentali non bastano, no, la legge e la sentenza giudiziaria, che pur sono fondamentali ovviamente, ma occorrono anche politiche pubbliche e mobilitazione, no, di risorse finanziarie. Questo noi lo stiamo vedendo proprio in questo periodo, no, di pandemia, per capire, no, quante risorse, no, i governi e soprattutto l'Unione Europea stanno mettendo in campo proprio per, no, garantire i diritti economici e sociali. L'altro principio che noi ritroviamo nella dichiarazione è quello dell'universalità dei diritti umani.
I diritti umani sono universali innanzitutto, no, perché i diritti sono innati, quindi o sono universali o non sono, no? E quindi c'è una ragione logica dell'universalità dei diritti umani, ma poi c'è anche una ragione, diciamo così, concreta, reale, che deriva dal fatto che i rappresentanti di culture diverse da quella occidentale hanno contribuito e stanno contribuendo al riconoscimento giuridico internazionale in seno alle Nazioni Unite dei diritti umani, tra l'altro con speciale attenzione proprio ai diritti economici e sociali e ai diritti dei popoli. Allora, qui una precisazione secondo me importante su questo tema. La Dichiarazione Universale, abbiamo detto prima, enuncia sia i diritti civili e politici sia i diritti economici, sociali e culturali. Poi però si entra, no, in una fase di divisione, no, in due blocchi. Il mondo entra in un periodo, no, di divisione in blocchi contrapposti e il pensiero occidentale è un pensiero che guarda soprattutto ai diritti civili e politici. Se noi andiamo a vedere il contenuto della Convenzione europea sui diritti umani e le libertà fondamentali adottata dal Consiglio d'Europa nel 1950, lì noi ritroviamo soltanto i diritti civili e politici, non anche i diritti economici, sociali e culturali. Sul piano universale, no, questa contrapposizione tra est e ovest porta all'elaborazione nel 1966 di due distinti trattati internazionali, uno sui diritti civili e politici, l'altro sui diritti economici, sociali e culturali. L'ingresso alle Nazioni Unite dei paesi che uscivano, no, che ottenevano l'indipendenza politica, quindi uscivano dalla colonizzazione, è vero, apportano all'interno del cantiere universale delle Nazioni Unite no, una cultura, no, integrale dei diritti umani, quindi non soltanto diritti civili e politici, ma anche diritti economici, sociali e culturali. Quindi c'è una universalizzazione reale che deriva appunto dal coinvolgimento di culture diverse da quella occidentale, no? Nel processo di internazionalizzazione dei diritti umani. E poi c'è anche una universalità, diciamo così, pratica, concreta, che deriva dal fatto che sono migliaia, no, le organizzazioni non governative, i gruppi di volontariato, no, i funzionari degli organismi internazionali per i diritti umani, eccetera, che in ogni parte del mondo agiscono, no, per promuovere e proteggere i diritti umani. Chiaro che siamo arrivati, no, ad un riconoscimento giuridico internazionale, ma non siamo ancora arrivati a garantire, no, questi diritti umani che sono stati internazionalmente riconosciuti a tutti in ogni parte del mondo. Quindi non abbiamo, diciamo così, non c'è un rispetto universale dei diritti umani oggi. Quella è la grande sfida che abbiamo di fronte, in un momento in cui, peraltro, i diritti umani non sono più soltanto, soprattutto violati, no, nei paesi ad economia povera, ma sono violati anche in maniera estesa nei paesi a tradizione democratica. Un altro principio che ritroviamo nella Dichiarazione Universale è il principio di pace positiva, e questo è enunciato nell'articolo 28 della Dichiarazione Universale. Questo articolo dice che ogni individuo ha diritto, cito, ad un ordine sociale internazionale nel quale i diritti e le libertà enunciati nella presente dichiarazione possono essere pienamente realizzati, no? Quindi diciamo che il rispetto, no, di tutti i diritti umani per tutti costituisce la variabile indipendente
no, rispetto ai processi di pace positiva. Quindi la costruzione di un ordine di pace si avrà, dice l'articolo 28, quando tutti i diritti umani saranno rispettati per tutti in ogni parte del mondo. Allora, in sintesi, no, potremmo richiamare quanto affermato da Amartya Sen. Lui dice: i diritti umani sono i genitori del diritto, non un figlio del diritto. Cioè ribadisce, no, come i diritti umani siano appunto innati. Ma la Dichiarazione universale, oltre a riconoscere, no, un elenco di diritti fondamentali, al penultimo articolo, l'articolo 29, si sofferma anche sui doveri, è vero? E dice così l'articolo 29: ogni individuo ha dei doveri verso la comunità, nella quale soltanto è possibile il libero e pieno sviluppo della sua personalità. Quindi diritti, no? Ma anche responsabilità. Noi piace usare di più il termine responsabilità rispetto al termine doveri, no? Il dovere è un obbligo, il dovere è sostanzialmente, no, legalità subita, mentre la responsabilità è legalità agita. La responsabilità non implica soltanto la conoscenza, è vero, delle regole e il rispetto dei propri doveri, ma implica anche la capacità e la volontà, ovviamente, di agire in prima persona per l'attuazione, no, dei principi costituzionali universali di giustizia, solidarietà, uguaglianza, eccetera. Quindi il messaggio no, che viene anche da questo articolo e che è di grande attualità oggi è che non basta, no, rivendicare diritti, dobbiamo fare i conti anche con le nostre responsabilità, e queste responsabilità sono personali e sono anche collettive. Quindi insomma c'è una responsabilità per tutti, c'è una responsabilità delle persone, c'è una responsabilità delle istituzioni in un sistema, no, di governance multilivello, quindi dal quartiere, come diceva il professor Papisca, dal quartiere fino alle Nazioni Unite. E ancora in premessa dobbiamo dire che la Dichiarazione universale è stata madre feconda del nuovo diritto internazionale dei diritti umani. La Dichiarazione universale è una raccomandazione, no, che ha dato vita ad accordi giuridici internazionali. Possiamo dire che i diritti civili e politici ed economici, sociali e culturali contenuti in quella dichiarazione sono poi stati recepiti all'interno di norme internazionali, quindi di accordi giuridicamente vincolanti. Ho citato prima i due pilastri, no, di questo nuovo diritto internazionale, che sono i due patti del 1966, poi entrati in vigore nel 1976. Ma nel cantiere universale delle Nazioni Unite poi sono state adottate numerose altre convenzioni giuridiche sui diritti umani. Penso alla Convenzione internazionale contro la discriminazione nei confronti della donna, la Convenzione internazionale contro l'apartheid, la Convenzione internazionale contro l'apartheid nello sport, la Convenzione internazionale contro la tortura, la Convenzione internazionale sui diritti dell'infanzia e dell'adolescenza, più di recente la Convenzione sui diritti delle persone con disabilità. Quindi c'è stata una produzione normativa veramente straordinaria, che ha, e tutta questa produzione deriva, no, da quell'articolo 1 della Carta delle Nazioni Unite, che sancisce il principio del rispetto dei diritti umani. Ovviamente questo processo di riconoscimento giuridico internazionale dei diritti umani non si è sviluppato soltanto sul piano universale, ma anche a livello regionale e continentale. Abbiamo citato prima la Convenzione europea del Consiglio d'Europa del 50, ma poi c'è la Convenzione interamericana sui diritti umani del 69, poi c'è la Carta africana dei diritti dell'uomo e dei popoli dell'81, si chiama carta ma è sempre un accordo giuridico, fino
alla Carta Araba dei diritti umani, adottata dalla Lega degli Stati Arabi nel 2004 e poi entrata in vigore nel 2008. Quindi è un processo che si sviluppa sia sul piano universale sia sul piano regionale e continentale, e se volete anche questo è sinonimo di universalità. Il legislatore però non si è preoccupato soltanto, no, di riconoscere i diritti umani dentro questo processo cosiddetto di standard setting, ma anche di dar vita a sistemi di garanzia. Quindi abbiamo un sistema di garanzia universale che fa capo alle Nazioni Unite e poi dei sistemi di garanzia regionali che fanno capo appunto al Consiglio d'Europa, all'Organizzazione degli Stati Americani, all'Unione Africana, mentre non esiste ancora un sistema di garanzia funzionante presso la Lega degli Stati Arabi. Quindi questo, diciamo, questo processo di riconoscimento giuridico internazionale, no, ha portato a raggiungere, quantomeno dal punto di vista, no, formale, degli standard altissimi, no? Quindi che ovviamente portano questi standard internazionali, inducono gli stati, no, gli stati nazionali a confrontarsi, no? Quindi noi spesso diciamo anche per il nostro paese, no, dobbiamo raggiungere gli standard internazionali sui diritti umani, che pure noi non abbiamo ancora raggiunto. È importante sottolineare, prima di fare un ulteriore passo in avanti, è importante sottolineare che con i diritti umani vengono meno i confini nazionali, cioè viene meno il principio della giurisdizione domestica, no? Voi ancora oggi sentite, no, alcuni stati che impediscono, no, la possibilità a missioni delle Nazioni Unite o del Consiglio d'Europa di entrare in alcuni paesi per accertare violazioni dei diritti umani. Quindi ci sono alcuni stati ancora che invocano questo principio della domestic jurisdiction, ma i diritti umani, come la globalizzazione dell'economia, come la Covid-19, non hanno confini. E il diritto internazionale dei diritti umani, in particolare con l'articolo 28 della Dichiarazione Universale, ma anche con la dichiarazione del 1998 sul diritto e la si intitola così, sul diritto e la responsabilità degli individui e degli organi della società di promuovere e proteggere le libertà fondamentali e i diritti umani universalmente riconosciuti. Bene, l'articolo 1 di questa dichiarazione delle Nazioni Unite dice che gli organi della società, i singoli individui, eccetera, hanno il diritto di lottare, no, per la promozione e la protezione dei diritti umani a livello nazionale e internazionale. No? Quindi i diritti umani non hanno confini. Ora, il passaggio successivo che dobbiamo fare è capire se e quando l'Unione Europea, no, è arrivata a riconoscere i diritti umani, perché diversamente che dalle Nazioni Unite, l'Unione Europea arriva a riconoscere i diritti umani praticamente con il trattato, da un punto di vista giuridico formale, con il Trattato di Maastricht nel 1992. Ora, perché questo? Perché questo ritardo? Perché il processo di integrazione europea si è sviluppato non secondo una logica federalista, ma secondo una logica funzionalista, ovvero secondo una logica monettiana, potremmo dire, no? Cioè Monnet, uno dei padri dell'Europa, che diceva dobbiamo far andare avanti il processo di integrazione su questioni non conflittuali, su questioni tecniche, dunque su questioni economiche, perché se proviamo a portarlo avanti subito su questioni politiche, e in particolare sui diritti umani, che ciò di più politico e di più conflittuale c'è nel sistema della politica internazionale, il processo di integrazione si ferma. Tant'è che, no, appunto, l'integrazione
parte con le prime comunità europee, quindi nel 1951 la Comunità Europea del Carbone e dell'Acciaio e poi nel 1957 la Comunità Economica Europea e l'Euratom, no? E quindi l'Unione Europea, le comunità europee no, rinviano questo riconoscimento giuridico dei diritti umani. Però attenzione, è importante capire quali sono i valori, no, che informano questo processo di integrazione oggi l'Unione Europea, no? Perché? Perché l'individuazione dei valori consente di capire le ragioni profonde che stanno alla radice del processo di integrazione sopranazionale europeo. Cioè non perdiamo di vista il fatto che le comunità europee, così come poi l'Unione Europea dopo, sono state ed è oggi l'Unione Europea una entità politico-amministrativa derivata, cioè creata da noi, dagli esseri umani, da dei governi, da delle persone per un facile specifico, per raggiungere certi obiettivi, per meglio soddisfare, vorrei dire, no, bisogni vitali delle persone e delle comunità umane in un'era, no, che stava cambiando già dopo la Seconda Guerra Mondiale. Quindi il problema dei valori è anche il problema del perché dell'Unione Europea, della sua identità, no? L'Europa unita eventualmente sì, ma per fare che cosa? No? Quindi la necessità, diciamo, di richiamare i valori fondamentali nell'Unione Europea al limite, se volete, non si porrebbe nemmeno se l'Unione Europea si limitasse a favorire la cooperazione fra gli stati che l'hanno costituita e se le sue decisioni riguardassero esclusivamente aspetti marginali della vita sociale ed economica. Però la realtà non è questa, no? Come ben sappiamo, le istituzioni europee decidono, le istituzioni europee attuano politiche, cioè, in altre parole, no, assegnano per via d'autorità in modo imperativo valori sociali. Quindi l'introduzione dei diritti umani nei trattati diventa un passaggio fondamentale anche per dare maggiore legittimità democratica, no, a questa entità sopranazionale. E diciamo che sono due le istituzioni dell'Unione Europea che aiutano, no, poi il Consiglio e la Commissione a riconoscere i diritti umani. Questi sono la Corte di Giustizia dell'Unione Europea, che sviluppa una giurisprudenza nel corso degli anni molto significativa su questo tema, e poi il Parlamento Europeo da quando, cioè dal 1979, cioè da quando viene eletto a suffragio universale diretto del suffragio universale diretto, appunto. Allora, un po' come è avvenuto alle Nazioni Unite, anche nell'Unione Europea si è iniziato ad adottare delle dichiarazioni, delle raccomandazioni. Quindi, per dirvi, ne cito alcune, nel 1977 c'è una dichiarazione comune del Parlamento, del Consiglio e della Commissione Europea sui diritti fondamentali. Siamo nel 1977, no? E quindi siamo 2 anni dopo la firma dell'atto finale di Helsinki del 75, no? Quello che segna l'inizio della distensione tra est e ovest. Nel 1976 entrano in vigore i 2 patti internazionali che ho richiamato prima, no? E quindi vedete come il processo di internazionalizzazione dei diritti umani che si era sviluppato nel cantiere universale delle Nazioni Unite inizia ad avere delle ricadute, cioè impatta, no, sulle istituzioni europee. Quindi nel 77 abbiamo questa prima dichiarazione, nel 78 abbiamo una dichiarazione sulla democrazia, poi all'inizio degli anni 80 iniziano ad essere adottate alcune dichiarazioni contro il razzismo e la xenofobia, e così via. Diciamo che il primo
documento che fa il primo accordo giuridico, no, che fa un riferimento esplicito ai diritti umani è l'Atto Unico Europeo dell'86. Dunque, tutti i trattati che si sviluppano, no, nell'ambito del sistema dell'integrazione europea modificano i trattati precedenti. Quindi l'Atto Unico Europeo modifica i trattati istitutivi delle comunità europee. Maastricht, però l'Atto Unico Europeo inserisce un riferimento ai diritti umani soltanto nel preambolo. Anche questo è significativo, il preambolo dai giusti internazionalisti non è considerato parte del dispositivo, quindi non viene considerato giuridicamente vincolante, no? Però anche quello è un segnale che si sta andando in una certa direzione. Poi abbiamo il Trattato di Maastricht, con il Trattato di Maastricht viene creata l'Unione Europea e non si poteva non inserire un riferimento ai diritti umani, e questo riferimento ai diritti umani viene inserito sia con riferimento al funzionamento interno del sistema dell'Unione Europea, sia anche con riferimento alle relazioni esterne, perché con il Trattato di Maastricht nasce anche la politica estera e di sicurezza comune dell'Unione Europea. Diciamo così, il Trattato di Lisbona, poi del 2007, che entrerà in vigore 2 anni dopo, nel 2009, no? Dice espressamente che l'Unione Europea si fonda, no, sul principio del rispetto dei diritti umani. È l'articolo 2. L'articolo 2 è un articolo bellissimo del Trattato di Lisbona, ve lo leggo. Dice così: l'Unione si fonda sui valori del rispetto della dignità umana, della libertà, della democrazia, dell'uguaglianza, dello Stato di diritto e del rispetto dei diritti umani, compresi i diritti delle persone appartenenti a minoranze. Poi prosegue: questi valori sono comuni agli Stati membri in una società caratterizzata dal pluralismo, dalla non discriminazione, dalla tolleranza, dalla giustizia, dalla solidarietà e dalla parità tra donne e uomini. Un articolo importante, no? Che è una sintesi straordinaria. Poi ovviamente i diritti umani sono richiamati nel preambolo, sono ampiamente richiamati nell'articolo 3, sono richiamati ovviamente nell'articolo 6. L'articolo 6 è l'articolo che attraverso il quale il legislatore europeo attribuisce alla Carta dei diritti fondamentali dell'Unione Europea lo stesso valore giuridico dei trattati. La Carta dei diritti fondamentali dell'Unione Europea, come voi immagino sappiate, viene proclamata a Nizza nel 2000, e quello è il primo documento organico sui diritti umani dell'Unione Europea. Ma è una raccomandazione, è una dichiarazione, addirittura no, viene proclamata, neanche adottata, no, proclamata. Ci fu il tentativo a Nizza di inserirla nel Trattato di Nizza, che andava a modificare i trattati precedenti, ma ci furono alcuni paesi, in testa agli inglesi, che si opposero. Ci fu il tentativo di inserirle integralmente anche nel Trattato di Lisbona, ma anche lì ci fu l'opposizione di alcuni paesi, per cui si riuscì a trovare un compromesso che fu appunto inserire un riferimento alla Carta, all'articolo 6, che dice: la Carta ha lo stesso valore giuridico dei trattati. Quindi oggi la Carta dei diritti fondamentali dell'Unione Europea è un accordo giuridicamente vincolante con il quale le istituzioni europee e gli Stati membri ovviamente devono imparare a fare i conti. Ma l'articolo 6 prevede anche introduce anche un'altra novità interessante, che è data dal fatto che il paragrafo 2 dice: l'Unione Europea aderisce alla Convenzione Europea per la salvaguardia dei diritti dell'uomo e delle libertà fondamentali. E questo diventa possibile perché il Trattato di Lisbona attribuisce personalità giuridica internazionale all'Unione Europea. Questa è una grande novità, no? I gius internazionalisti fanno ancora fatica a recepirla, ad accettarla, no? Il fatto che un'organizzazione internazionale possa avere personalità giuridica internazionale. Gli unici ad avere personalità giuridica internazionale sono gli Stati. In linea di principio, ai sensi di questo riconoscimento di personalità giuridica, l'Unione Europea potrebbe chiedere di entrare a far parte come 194esimo Stato membro delle Nazioni Unite.
potrebbe chiedere di entrare a far parte, cosa che farà nel momento in cui ratificherà la CEDU, la Convenzione europea, e dovrà per forza entrare nel Consiglio d'Europa. No, quindi sempre di più, diciamo così, l'Unione Europea no, assume le caratteristiche tipiche della statualità. E la Carta dei diritti fondamentali dell'Unione Europea è sicuramente una delle ultime figlie, no, della Dichiarazione universale dei diritti umani. Anche qui i valori che vengono enunciati sono quelli della dignità umana, della libertà, dell'eguaglianza, della solidarietà, no? Ci sono i principi, democrazia, Stato di diritto, e la Carta riconosce anche due principi cardine di tutto il sapere dei diritti umani, che ho richiamato prima: il principio di interdipendenza, indivisibilità, e il principio di universalità. Quindi, insomma, nel sistema dell'Unione Europea il paradigma dei valori e dei principi si presenta oggi munito di forza costituzionale. Il professor Papisca diceva, cito, se le Costituzioni hanno un cuore, questo sono i diritti umani. Ebbene, il Trattato di Lisbona, con la sua Carta dei diritti fondamentali, gli articoli che ho citato prima del trattato, con la sua Carta dei diritti fondamentali, rappresentano, no, la prima parte della Costituzione dell'Unione Europea, così come no, la Dichiarazione universale, i due patti del 66 e tutte le altre convenzioni internazionali sui diritti umani adottate dalle Nazioni Unite rappresentano quella che possiamo considerare la prima parte di una Costituzione mondiale. No? Diciamo che sempre di più oggi, no, si sente il bisogno di governo mondiale, no? La pandemia, no, la crisi economica, la crisi climatica, la crisi migratoria, quindi sono tutti processi, sono tutte sfide, no, che richiedono, che dovrebbero essere affrontate, no, a livello internazionale. Cioè noi oggi abbiamo bisogno, in altre parole, di istituzioni che siano in corretto rapporto di scala con l'ordine di grandezza delle sfide che abbiamo di fronte. Okay? Allora, nel sistema della politica internazionale noi abbiamo già la prima parte della Costituzione mondiale. Quindi no, un sistema di governance mondiale deve agire, no, nel rispetto di quei valori e di quei principi. Il problema è che queste istituzioni internazionali multilaterali non soltanto non sono ancora in grado, no, di svolgere il ruolo che dovrebbero svolgere, ma sono anche sotto attacco, nel senso che gli stati, in particolare i più potenti, no, stanno in qualche modo attaccando, quindi indebolendo l'organizzazione internazionale multilaterale, anche per attaccare indirettamente i sistemi di garanzia dei diritti umani. Cioè quando, se noi dovessimo, no, buttare a mare l'Organizzazione delle Nazioni Unite o a livello regionale il Consiglio d'Europa, noi butteremmo a mare insieme con quelle organizzazioni anche tutto il sistema di garanzia per i diritti umani che quelle organizzazioni internazionali hanno creato. Quindi c'è, no, una strategia, attenzione, cioè quando gli stati decidono di tagliare i fondi alle Nazioni Unite e al Consiglio d'Europa e poi i fondi vengono tagliati orizzontalmente, chi ne risente sono i sistemi di garanzia per i diritti umani. Quindi la situazione non è semplice, è piuttosto grave da questo punto di vista, e devo dire che c'è anche un tentativo in qualche modo, così come c'è stata la deregulation economica, no, lanciata dalla Thatcher, da Reagan, a fine anni 70, no, eccetera, che ha portato al neoliberismo, no, e così via, così è presente ancora oggi un atteggiamento politico di deregulation delle istituzioni internazionali multilaterali, quindi di continuo indebolimento, anche di umiliazione delle organizzazioni internazionali multilaterali a partire dalle Nazioni Unite. Quindi insomma il tema oggi, no, è anche quello di come prendersi cura
di queste organizzazioni internazionali multilaterali e non lasciarle nelle mani degli stati, e questo significa ovviamente avviare, no, un processo di democratizzazione delle istituzioni internazionali multilaterali, ma questo apre un altro tema molto stimolante che però non possiamo affrontare oggi. Ora, tornando ai diritti umani, la cultura dei diritti umani possiamo dire che è una cultura intanto che costruisce ponti fra culture, costruisce ponti fra culture e costruisce ponti anche fra le religioni, no? Costruisce ponti fra il sapere umanistico e il sapere scientifico. La cultura dei diritti umani è una cultura che, no, come diceva Papisca, è una cultura assiopratica che coniuga insieme valori e azione. I diritti umani non si possono soltanto contemplare, no? Devono essere agiti, devono essere realizzati, presuppongono l'esercizio di una cittadinanza attiva, no? Come dicevo prima, la cultura dei diritti umani è una cultura che non ha confini, è transnazionale, è cross-cutting rispetto alle sovranità nazionali. È una cultura che fa riferimento ovviamente al principio di sussidiarietà, di cui ora diremo qualche cosina, ed è una cultura che promuove l'empowerment, cioè che promuove la partecipazione dal quartiere, dalla città, fino all'Organizzazione delle Nazioni Unite. Cioè la cultura dei diritti umani è una cultura che ha liberato nuova soggettualità umana. Con il riconoscimento giuridico dei diritti umani, le persone umane non sono più oggetto di diritto internazionale, ma sono soggetto di diritto internazionale. Noi possiamo denunciare il nostro Stato se riteniamo di aver subito la violazione di uno dei diritti sanciti nella CEDU o nel Patto internazionale sui diritti civili e politici o uno dei diritti sanciti nella Convenzione contro la tortura. Quindi la cultura dei diritti umani è una cultura internazionalistica, non soltanto ovviamente perché ha le sue radici nella Carta delle Nazioni Unite, nel diritto internazionale dei diritti umani, ma anche perché i soggetti, no, che alimentano questa cultura agiscono al di là e al di sopra dei confini, per via transnazionale. Pensate, no, alle migliaia e migliaia di organizzazioni non governative, di movimenti sociali, eccetera, eccetera. Ma sono anche gli esperti dei gruppi di lavoro, i membri di commissioni e comitati delle Nazioni Unite, del Consiglio d'Europa, no? Tutte quelle persone che gestiscono poi i sistemi di garanzia dei diritti umani, i dirigenti delle organizzazioni non governative, no? I movimenti, insomma, gli insegnanti, noi stessi, insomma, i difensori dei diritti umani. Questi sono, no, gli esponenti anche delle grandi religioni, sono coloro, no, che alimentano la cultura universale dei diritti umani. E come dicevo prima, è importante sottolinearlo questo aspetto, la cultura dei diritti umani è una cultura che fa riferimento al principio di sussidiarietà come ad un valore morale, perché si riferisce ai bisogni vitali delle persone e delle comunità umane, che oggi anche il diritto internazionale riconosce come diritti fondamentali. Ora, la sussidiarietà significa, no, che le decisioni devono essere prese quanto più vicino possibile al cittadino. Ma perché le decisioni, la domanda è, ma perché le decisioni devono essere prese quanto più vicino possibile al cittadino? Perché quelle decisioni servono per soddisfare basic needs, per soddisfare bisogni vitali. Questo è il punto, no? Quindi il principio di sussidiarietà fa in modo che le decisioni non si concentrino su di un solo livello di potere e garantisce il principio di sussidiarietà che le politiche vengano elaborate al livello più appropriato. Quindi oggi il principio di sussidiarietà è strettamente legato all'approccio della multilevel governance, no? Quindi il principio di sussidiarietà riguarda le competenze dei diversi livelli di potere, mentre la multilevel governance pone l'accento sull'interazione tra questi diversi livelli di potere. Dobbiamo dire che oggi, no, questa distribuzione
del potere, no, dal livello locale al livello internazionale. Distribuzione del potere, attenzione, significa redistribuzione della sovranità, perché partiamo dal dato di fatto che il potere sovrano è in capo ai governi nazionali, allo Stato, no? Però lo Stato oggi non è più in grado, no, di garantire il benessere economico e sociale dei suoi cittadini, cioè non è più in grado di svolgere le funzioni per il quale è stato creato, d'accordo? Allora, se lo Stato non è più in grado di fare questo, bisogna capire il perché. Il perché, lo dicevo prima, deriva dal fatto che ci sono processi di mutamento strutturali in atto nel sistema della politica internazionale che hanno un impatto diretto sulle capacità di governance dei sistemi politici nazionali. Quindi c'è bisogno di redistribuire la sovranità, cioè il potere, verso il basso, verso gli enti di governo locale e regionale, e verso l'alto, verso le istituzioni sopranazionali. Ora, una questione che ovviamente non possiamo affrontare qui oggi è emersa con la pandemia, nel senso che questa pandemia ha dimostrato anche un'altra cosa, che questo sistema di governance su più livelli non sta funzionando. Non sta funzionando, per cui c'è un rimbalzo di responsabilità tra gli enti locali, i governi nazionali e le organizzazioni internazionali, in particolare l'Organizzazione Mondiale della Sanità. Quindi si tratta di capire in futuro come garantire, no, un funzionamento democratico di un sistema strutturato, no, su più livelli. E ora proviamo a calare, andando verso la conclusione, proviamo a calare questo ragionamento e quindi questo processo di internazionalizzazione dei diritti umani, a calarlo con riferimento al tema dell'educazione. Allora, 1948, vi dicevamo prima, all'inizio, no, l'Assemblea Generale delle Nazioni Unite adotta la Dichiarazione Universale. Bene, nel preambolo della Dichiarazione Universale c'è un riferimento esplicito al tema, no, dell'educazione e dell'insegnamento. Vi leggo questo passaggio del preambolo. Le Nazioni Unite ha proclamato, l'Assemblea Generale delle Nazioni Unite ha proclamato la Dichiarazione Universale come, cito, ideale comune da raggiungersi da tutti i popoli e da tutte le nazioni, al fine che ogni individuo e ogni organo della società si sforzi di promuovere con l'insegnamento e l'educazione il rispetto di questi diritti e di queste libertà e di garantirne l'universale ed effettivo riconoscimento. Ok? Quindi, no, come dire, è lo stesso diritto internazionale che in qualche modo obbliga, no, gli stati, i governi degli stati ad insegnare, no, nelle scuole di ogni ordine e grado e nell'università i diritti umani, e a sottolineare l'importanza dell'educazione quale strumento quindi di garanzia primaria dei diritti umani. E poi il contenuto di alcuni articoli, no? C'è l'articolo 26 della Dichiarazione Universale, c'è l'articolo 13 del Patto Internazionale sui diritti economici, sociali e culturali, c'è l'articolo 29 della Convenzione sui diritti dei bambini, c'è l'articolo 24 della Convenzione sui diritti delle persone con disabilità. Quindi, no, quel principio che troviamo enunciato nel preambolo della Dichiarazione Universale, poi anche quel principio viene tradotto, viene elucidato, viene espresso, no? Non soltanto nell'articolo 26 della Dichiarazione, ma anche in numerosi altri accordi giuridici internazionali sui diritti umani. Quindi, per garantire i diritti umani, la via, no? Questo ci dice la Dichiarazione Universale, la via che passa attraverso l'educazione e l'insegnamento è autorevolmente indicata dal diritto internazionale. Insomma, quello che si vuole sottolineare è che la logica dei diritti umani in qualche modo è la stessa logica del disegno autenticamente educativo, no? Ambedue, sia i diritti umani che l'educazione, condividono l'assunto della centralità della persona, no? E quindi l'obiettivo, no, di aiutare la persona a realizzarsi integralmente, no? Ovviamente nel rispetto dei diritti altrui, dei diritti e delle libertà
degli altri. Il tema dell'educazione e della formazione dei diritti umani poi è stato ripreso dalle Nazioni Unite nel 2000, mi pare nel 2011 se non sbaglio, dopo un percorso, un processo anche abbastanza breve, tutto sommato rispetto ad altri, l'Assemblea Generale delle Nazioni Unite ha adottato la Dichiarazione delle Nazioni Unite sull'educazione e la formazione ai diritti umani. Tenete presente che quando le Nazioni Unite apre un cantiere, no, per elaborare un testo di una dichiarazione, di un trattato, a questo cantiere non partecipano soltanto i rappresentanti dei governi e delle organizzazioni internazionali, ma partecipano anche i rappresentanti delle organizzazioni non governative. No, a mo' di esempio ricordo che la convenzione, che diciamo così il processo che ha portato alla Convenzione internazionale sui diritti delle persone con disabilità è quello più partecipato. È stato la partecipazione che c'è stata da parte dei movimenti delle persone con disabilità e dei membri della loro famiglia è stata veramente straordinaria. Noi l'abbiamo vissuta direttamente, anche perché diverse rappresentanti di organizzazione per i diritti delle persone con disabilità erano stati inseriti nella delegazione del governo italiano e anche nelle delegazioni di altri governi degli Stati membri dell'Unione Europea. Quindi in quel caso le organizzazioni non governative erano rappresentate nelle delegazioni dei governi, ma erano anche poi presenti in maniera autonoma all'interno, in quel caso, del Comitato ad hoc delle Nazioni Unite, che aveva il compito di elaborare la nuova convenzione internazionale. La Dichiarazione delle Nazioni Unite sull'educazione e la formazione dei diritti umani, all'articolo 2, definisce, cioè dice che cos'è, cosa significa educare e formare i diritti umani, e dice, e cito, l'educazione e la formazione dei diritti umani comprende tutte le attività di educazione, formazione, informazione, coscientizzazione e apprendimento intese a promuovere l'universale rispetto e osservanza di tutti i diritti umani e libertà fondamentali, e quindi contribuire alla prevenzione delle violazioni e degli abusi dei diritti umani, fornendo alle persone conoscenza, abilità e comprensione e sviluppando le loro attitudini e i loro comportamenti, per renderle effettivamente capaci di contribuire alla costruzione e alla promozione di una cultura universale dei diritti umani. Insomma, il senso è quello, cioè se noi vogliamo promuovere il rispetto dei diritti umani, no, come elemento di garanzia, no, dobbiamo fare educazione, dobbiamo fare in modo che le persone in ogni parte del mondo conoscano, no, i loro diritti fondamentali. Mi avvio a concludere facendo un ultimo passaggio che riguarda la legge 92 del 2019, che introduce l'insegnamento trasversale dell'educazione civica. No? Questo è il più recente strumento legislativo che il nostro Parlamento ha messo a disposizione della scuola per, dice l'articolo 1, formare cittadini responsabili e attivi e a promuovere la partecipazione piena e consapevole alla vita civica, culturale e sociale delle comunità, nel rispetto delle regole, dei diritti e dei doveri. No? E poi sviluppare nelle istituzioni scolastiche la conoscenza della Costituzione italiana e delle istituzioni dell'Unione Europea, per sostanziare la promozione dei principi di legalità e cittadinanza attiva. Ora, la mia, ovviamente, personale opinione è che questa legge non è rappresenta uno degli standard più bassi, no, nel campo dell'educazione civica, e tant'è che in questa legge, approvata a larghissima maggioranza dal Parlamento italiano, non c'è il riferimento ai 4 punti cardinali della bussola dell'umanità, quelli che ritroviamo enunciati nell'articolo 1 della Dichiarazione universale, cioè non si fa riferimento né alla libertà, né all'uguaglianza, né alla dignità, né ai diritti umani o ai diritti fondamentali.
Detto questo, però, diciamo anche che non tutto è perduto, ovviamente, nel senso che il nostro compito è anche poi quello di individuare gli interstizi, no? Per usare un'espressione papischiana, cioè le occasioni di mutamento. E all'articolo 3, che indica le tematiche dell'insegnamento trasversale, no? E tra queste fa riferimento alla Costituzione, all'Unione Europea, all'Agenda 2030, no? All'educazione alla legalità. Insomma, queste sono tutte tematiche che poi, in particolare la Costituzione e l'Agenda 2030, no, sulla base, potremmo dire, di un combinato disposto, ci portano a dire che in questa legge, insomma, i diritti umani ovviamente sono presenti. Infatti la prima parte, è vero, della nostra Costituzione è in perfetta sintonia, no, con le fonti giuridiche primarie del diritto internazionale dei diritti umani, no, che pone la persona umana al centro di qualsiasi ordinamento, come proclamato dalla Dichiarazione Universale. Quindi il suggerimento che noi diamo al mondo della scuola è quello di leggere la Costituzione repubblicana in sinossi con le norme e i principi del diritto internazionale dei diritti umani, no? Che tra l'altro portano linfa nuova alle norme costituzionali interne, no? Perché le arricchiscono, le consolidano. E la stessa Agenda 2030 per lo sviluppo sostenibile, che è stata adottata dall'Assemblea Generale delle Nazioni Unite nel settembre del 2015, no? Nel preambolo dice, attenzione, obiettivi per lo sviluppo i 17 obiettivi per lo sviluppo sostenibile mirano a realizzare pienamente i diritti umani di tutti, e a raggiungere l'uguaglianza di genere e l'emancipazione di tutte le donne e le ragazze. Questo sta nel preambolo. Poi c'è la dichiarazione politica, dove i diritti umani vengono più volte richiamati, è vero, e poi no, c'è poi il paragrafo 8 di questa dichiarazione che dice: il mondo che immaginiamo è un mondo dove vige il rispetto universale dei diritti umani e della sua dignità, e così via. Quindi, insomma, anche se non troviamo un riferimento, no, alla Dichiarazione Universale o ai diritti umani, eccetera, però partendo dalla Costituzione, partendo dalle istituzioni europee, partendo anche dall'Agenda 2030, troviamo la possibilità, no, di riflettere appunto sui diritti umani. Fondamentale, chiudo su questo, è l'obiettivo 4 dell'Agenda 2030, che è l'obiettivo dedicato all'educazione di qualità, e il paragrafo 4.7 è esplicito su questo. Dice così: garantire entro il 2030 che tutti i discenti acquisiscano la conoscenza e le competenze necessarie a promuovere lo sviluppo sostenibile, anche tramite un'educazione volta ad uno sviluppo e uno stile di vita sostenibile, ai diritti umani, alla parità di genere, alla promozione di una cultura pacifica e non violenta, alla cittadinanza globale e alla valorizzazione delle diversità culturali e del contributo della cultura allo sviluppo sostenibile. Quindi l'educazione ai diritti umani, no, prepara all'assunzione di responsabilità, è vero, per lo svolgimento di ruoli di cittadinanza attiva, noi diciamo democratica, inclusiva, plurale, no? Quindi l'educazione ai diritti umani è l'educazione civica dei nostri giorni, è un potente strumento di empowerment per tutti, e ha come obiettivo quello strategico di aiutare le persone ad acquisire tutte quelle conoscenze e competenze che sono necessarie per comprendere e per affrontare i problemi e le sfide dei nostri giorni, no? Quindi l'educazione ai diritti umani no, è una risorsa di potere, è una risorsa di potere importantissima che dobbiamo usare con l'intelligenza che ci appartiene, per costruire una società inclusiva, no? Una società democratica, appunto, basata sui diritti umani. Credo che il tempo a mia disposizione è finito e quindi mi fermo qui e vi ringrazio per l'attenzione.
Grazie moltissimo professore di questa storia dell'educazione dei diritti umani. Effettivamente nella scuola c'è un grande interesse, credo anche lo dimostri questo corso. E effettivamente la legislazione scolastica periodicamente rilancia l'educazione civica, forse mettendoci un po' in difficoltà, perché effettivamente al di là dei vari nomi, dei vari termini, dei nominativi con cui si modifica la materia, effettivamente il mondo attorno cambia, si modifica, e quindi le declinazioni dell'educazione civica aumentano. Faceva il caso della pandemia, effettivamente ha messo in luce che proprio i comportamenti, i rapporti tra le persone e il rispetto dei diritti degli altri sono fondamentali per la salute di tutti. Allora adesso invito i colleghi a fare le domande nella chat che verranno lette da Nadia. Per ora sì, possiamo domandare qualcosa? Sì, scusi. Grazie. Sì, per ora. Posso domandare una cosa, professore? Sì. Grazie, io sono Teresa Lapis, noi ci conosciamo, ma sono referente di educazione civica della mia scuola e come si sa io insegno e da sempre cerco di insegnare diritti umani. Il problema che volevo porre è quello della multilevel governance, cioè il tema della governance rispetto alle garanzie dei diritti umani, che secondo me dovrebbe essere in formazione proprio dei docenti, perché c'è un problema. I testi qualche cosa ne individuano, ma sono gli stessi docenti che non hanno molta consapevolezza del significato di parole significative per i diritti umani nella preparazione della cittadinanza globale, che sono governance rispetto a government, cioè a questa dimensione no orizzontale della gestione, alla relazione tra persone e cittadini e al tema garanzie come rispetto. Quindi un glossario che promuova una nuova didattica, ma anche per i docenti in modo trasversale. Io lo sto vivendo un po' facendo dei corsi che sono veramente laboratoriali, e anche questo, la nuova didattica dei diritti umani, quella che con Antonio Papisca si faceva negli anni 90 nei primi corsi, perché facevamo dei laboratori, eppure eravamo tutte persone di materie diverse. Però ancora le scuole, neanche le università, perché io ho fatto, come sai, esperienza universitaria, non sono ancora laboratoriali, cioè non sono ancora sui diritti umani. Volevo sapere se è possibile avere anche delle indicazioni semplici di accesso sui temi della multilevel governance, che secondo me è significativa, su una sussidiarietà non soltanto nazionale, che non promuova soltanto il titolo quinto, ma sussidiarietà proprio della interdipendenza dell'Europa e Italia, insomma, e un punto importante, Mediterraneo, oltre all'intercultura delle religioni. Scusa, ho detto troppe cose, però penso che qualche indicazione anche bibliografica, se ci lasci, oppure potrebbe essere importante anche nei corsi di formazione per i neoassunti e per condividerla con i colleghi che adesso dovrebbero preparare alla maturità. Quindi dovrebbero avere già qualcosa che almeno per come alfabetizzazione dei diritti umani, scusa se ne parlo, però ancora siamo così un po'. Grazie comunque, è stato molto chiaro. Il microfono, professore. Microfono. Ecco, sorry. Grazie alla professoressa Lapis, grazie a Teresa per queste domande. Sono domande impegnative. Dunque, multilevel poi vi posso mandare alla professoressa Albanese 2 o 3 riferimenti bibliografici, così potrà fare qualche approfondimento. Ma dunque, la multilevel governance ci dice che, per quanto riguarda i diritti umani, ovviamente, che i diritti umani oggi sono protetti, devono essere protetti a qualsiasi livello.
no? Quindi dal livello comunale, del quartiere, no? Come diceva anche Eleanor Roosevelt, dallo Stato, dalle istituzioni sopranazionali e anche, no, dalle organizzazioni transnazionali, diciamo così, non soltanto non profit ma anche profit. Quindi siccome i sistemi, no, che prendono decisioni per i cittadini oggi si distribuiscono lungo questo continuo di ruoli dal quartiere della città fino alle Nazioni Unite, c'è bisogno, no, di allestire sistemi di garanzia a tutti questi livelli. Ora, uno dei temi secondo me centrali per rispondere in parte alla tua domanda è che c'è bisogno di maggiore democrazia, soprattutto sul piano internazionale. Ma questo apre anche un'altra riflessione che non possiamo no, sviluppare oggi, e che è quella della crisi della statualità. No? Cioè oggi, se le decisioni vengono prese sempre più spesso, quelle più importanti sul piano internazionale, è chiaro che c'è bisogno di democrazia internazionale. Però gli stati nazionali frenano, a parte il Parlamento europeo, a parte l'esperienza dell'Unione Europea, che rimane, per quanto criticabile, un'esperienza straordinaria, no? Se non ci fosse bisognerebbe inventarla, però alle Nazioni Unite o nelle altre organizzazioni internazionali multilaterali questa democrazia non c'è. Pensate, dicevo prima, no, che è in atto un processo di deregulation. L'OMS, l'Organizzazione Mondiale della Sanità, che dovrebbe essere, no, il punto di riferimento centrale in un periodo come questo, riceve l'80% dei suoi finanziamenti dai privati. Cioè è in atto anche una privatizzazione dell'organizzazione a partire dall'OMS, cioè quindi da quella forse più importante, no? Cioè, dico anche questo, cioè come è avvenuto un processo di privatizzazione della politica sanitaria nel nostro paese, e soprattutto a livello regionale, perché le regioni hanno questi poteri e quindi hanno la responsabilità primaria di avere privatizzato la sanità, così sta avvenendo anche sul piano internazionale. Quindi si tratta di fermare un processo, comunque di fermarlo è difficile, governare un processo per fare in modo appunto che i diritti fondamentali vengano rispettati. Siccome i diritti fondamentali oggi sono riconosciuti anche dalla normativa, non soltanto dalle costituzioni democratiche, ma anche dal diritto internazionale, bisognerebbe agire in una certa direzione. Qui c'è un grosso problema di leadership, ovviamente, no? C'è un problema enorme di leadership, cioè noi abbiamo, la pandemia è stata un po' la goccia che ha fatto traboccare il vaso, cioè veramente incapacità, anche considerando che se tutte queste persone che ci stanno governando siano in buona fede, ma proprio incapacità, non essere in grado di gestire, no, il processo migratorio, non essere in grado di gestire la pandemia, cioè proprio, quindi il tema, no, della formazione di una nuova classe dirigente è centrale ed è quello che insomma scuole e università insieme stiamo tentando di fare. Però insomma è un percorso lungo e complesso. Quindi la multilevel governance no, va di pari passo insieme con il principio di sussidiarietà, però bisogna garantire un collegamento più efficace tra i diversi livelli di governance e anche ovviamente tra i diversi livelli di government, come tu dicevi. E la questione del Mediterraneo è una questione ampia e lì la crisi di fronte agli occhi di tutti è complicato. È complicato e quello che mi sentirei di dire così in una battuta è che lì c'è una responsabilità primaria degli Stati membri dell'Unione Europea e dell'Unione Europea in quanto tale, cioè non essere riusciti, no, a costruire con i paesi della sponda sud del Mediterraneo quel mercato comune, no, quel sistema che era stato disegnato con il partenariato euro-mediterraneo nel 1995, ecco, non essere riusciti, no,
a portare quei paesi, come l'obiettivo era questo, attraverso lo sviluppo economico, portarli verso la transizione democratica, no? Questo era l'obiettivo. Però questo processo è miseramente fallito, come abbiamo potuto vedere, e ci ritroviamo ora in una situazione in cui l'Unione Europea, per colpa dei suoi Stati membri, non riesce a giocare un ruolo nel Mediterraneo. Vedete come la Turchia, se non voglio entrare nella geopolitica, insomma, come la Turchia sta, no, gestendo questa assenza, no, dell'Unione Europea nel Mediterraneo. Quindi quel nostro che va in Libia facendo delle dichiarazioni, poi anche assolutamente non condivisibili, no, sul ruolo della Libia per, è vero, la tutela dei migranti, insomma. Quindi non è una situazione piuttosto complicata. Grazie Teresa. Grazie professore. Nel frattempo stanno arrivando altri interventi. Preferisce che legga uno alla volta o leggo quel paio di domande che ci sono molto lunghi, leggiamo, ma uno è Una è lunghissima. La prima in alto è: ritiene che l'ONU abbia ancora un ruolo efficace nella difesa dei diritti umani nel mondo. Bella tematica. Se vuole leggo anche già il resto. Okay. Allora, dunque, crede la professoressa Mondardo che stia succedendo qualcosa di grave. Le vuole chiedere se è venuto a conoscenza del fatto che lo Stato italiano qualche mese fa ha chiuso le proprie frontiere tramite un'ordinanza ministeriale ai suoi cittadini che si trovavano in Brasile, perché è considerato un paese a rischio Covid. Nessun altro paese al mondo ha fatto una cosa simile, anche se molti hanno chiuso le frontiere per chi arrivava da quel paese, ma non evidentemente ai propri cittadini. Per più di un mese a circa 1.500 cittadini italiani o cittadini stranieri, per lo più brasiliani residenti in Italia, è stato completamente vietato il rientro a casa, obbligandoli a restare in un paese a rischio, senza sostegno economico e senza nessuna informazione. La vicenda non è stata presa in carico dalle istituzioni, Farnesina, Ministero della Sanità, Presidente della Repubblica, Commissione Europea, e nemmeno dalla stampa. Ma in questo caso, al di là della pandemia o proprio per quella, un diritto umano è stato violato. Pochissime persone conoscono la vicenda, ma è successo agli italiani che si trovavano nel momento sbagliato nel posto sbagliato, ovvero poteva succedere a qualunque italiano. Qui arriva la domanda: lo Stato italiano ha violato i diritti umani e la Costituzione italiana? Si potrebbe denunciare lo Stato italiano per questo? Parlare di diritti umani ai nostri ragazzi partendo da un paese dell'Unione Europea che agisce così in un momento di crisi mi ha fatto porre qualche domanda. Grazie alla professoressa Mondardo per la domanda e grazie anche alla professoressa Ancilotto. Allora partiamo dall'ONU. L'ONU ritiene che l'ONU abbia ancora un ruolo efficace nella difesa dei diritti umani nel mondo. Sì, se non ci fosse bisognerebbe inventarla l'ONU, non c'è dubbio, non c'è dubbio. Noi non ce ne rendiamo conto fino in fondo, però attenzione, se non ci fosse l'ONU nella striscia di Gaza, se non ci fosse l'ONU nella Repubblica Centroafricana, se non ci fosse l'ONU in tante altre parti del mondo dove la gente soffre, dove sono violati in maniera estesa e reiterata i diritti umani, non so come faremmo. Quindi non solo c'è bisogno di ONU, ma c'è bisogno di potenziare e democratizzare l'Organizzazione delle Nazioni Unite. Tenete presente che il bilancio dell'ONU per i diritti umani è il 3% del bilancio complessivo, giusto per darvi un'idea, e i diritti umani insieme allo sviluppo e alla sicurezza è uno dei 3 pilastri delle Nazioni Unite. Quindi no, noi possiamo anche prendercela con l'ONU perché non fa tutto quello che dovrebbe fare, però il problema è che l'ONU ancora oggi è ciò che i suoi Stati membri vogliono che sia, e in particolare i membri più forti, i membri permanenti del Consiglio di Sicurezza delle Nazioni Unite. Quindi io starei attento a non scaricare sull'ONU responsabilità che sono degli Stati membri delle Nazioni Unite. L'ONU con i fondi che ha fa quello che può, ma con l'ultimo taglio che c'è stato, se non interveniva l'UNICEF, il Comitato per i diritti dei bambini
che è quello creato in virtù della Convenzione sui diritti dei bambini e delle bambine, non poteva neanche riunirsi, perché l'ufficio dell'Alto Commissario per i diritti umani non aveva i soldi per pagare le missioni dei membri del comitato, che non prendono uno stipendio, sono tutti esperti indipendenti, vengono rimborsate le spese di viaggio e di alloggio, quindi stiamo parlando di questa cosa qui. Quindi c'è bisogno di ONU, c'è bisogno di potenziare il sistema di garanzia delle Nazioni Unite. Per fare questo c'è bisogno di risorse. Recentemente, negli ultimi anni, c'è stato anche un taglio ai contributi volontari, cioè gli stati, oltre a dover dare, diciamo, la quota annuale che hanno l'obbligo di dare, no? Per esempio quando c'era Trump questa quota non veniva data in grandissimo ritardo, creando un sacco di difficoltà ovviamente al funzionamento dell'organizzazione. Però ci sono anche questi contributi volontari, in particolare c'è il contributo volontario per far funzionare il sistema dei diritti umani delle Nazioni Unite, e anche questi contributi volontari, dove sono sempre gli Stati membri dell'Unione Europea, quelli che, diciamo, e la stessa Unione Europea che finanziano di più, hanno tagliato moltissimo, chi il 30, chi il 40, chi il 50%, quindi c'è un trend che è veramente allarmante e che ovviamente, no, ha poi portato alla situazione in cui oggi ci troviamo. La domanda della professoressa Mondardo diciamo, è una domanda alla quale possiamo rispondere così. Diciamo che è mancata, no, la capacità organizzativa, perché queste persone che sono rimaste bloccate, no, questi 1500 cittadini italiani che sono rimasti bloccati in Brasile, potevano benissimo, no, essere tamponati, essere messi in una serie di aerei e essere poi portati nel nostro paese. Quindi è mancata la capacità organizzativa. Ora, e la volontà politica ovviamente anche per affrontare questo problema. Ora, possono questi cittadini denunciare il proprio Stato per violazione dei diritti umani? Non lo so questo, io non credo che ci siano gli estremi per arrivare ad una denuncia di questo tipo, però non c'è dubbio che i diritti umani di questi cittadini sono stati violati, sono stati messi in sofferenza, non c'è dubbio su questo. Non credo però che un ricorso ad una corte possa poi avere come risultato un indennizzo, ecco, perché poi, attenzione, quando la Corte europea o la Corte interamericana dei diritti umani, no, accerta che lo Stato ha violato uno dei diritti sanciti nella Convenzione, la Corte obbliga lo Stato a risarcire il danno, ok? Quindi si parla di risarcimenti finanziari, ok? A fronte di una violazione. Ecco perché noi diciamo che l'educazione e la formazione è la via maestra per prevenire le violazioni dei diritti umani. È chiaro che una sentenza ci vuole, perché non ci vuole l'impunità, no? Però una sentenza viene sempre dopo che i diritti umani sono stati violati. Parlare di diritti umani ai nostri ragazzi partendo da un paese dell'UE che agisce così, certo, questo è un problema, ma questo è un problema più generale, non soltanto per il nostro paese, per la vicenda dei cittadini italiani bloccati in Brasile. Diciamo che nell'Unione Europea, negli Stati membri dell'Unione Europea, non soltanto sempre di più sono violati i diritti civili e politici. Guardate quello che sta succedendo in Polonia, quello che sta succedendo in Ungheria, no? Quello che è successo anche nella Repubblica Ceca, anche Malta è coinvolta in alcune situazioni che mettono a rischio lo Stato di diritto. Ma soprattutto, io dico, gli Stati membri dell'Unione Europea non sono più in grado di garantire i diritti economici e sociali. Se guardiamo al tasso, no, di povertà come cresce, al tasso di disoccupazione, cioè è una situazione di estese violazione dei diritti economici e sociali, e in una situazione in cui
né gli Stati membri né l'Unione Europea hanno ancora dimostrato di essere in grado di portarci fuori. Ora vediamo come andrà a finire Next Generation European Union, questo grande finanziamento su cui, no, tutti speriamo che sia veramente la soluzione. Io non credo che possa essere l'unica soluzione, sono convinto che quei soldi ci vogliono, anzi potevano metterne anche di più, va bene, però non è sufficiente quello, cioè ci vuole, no, un investimento anche su altre questioni, in particolare un grande investimento in ricerca e formazione, altrimenti non ne veniamo fuori. E speriamo che questi contributi, questi finanziamenti vengano spesi correttamente. Grazie professore. Tanto la professoressa Bolzonella chiede: in questo periodo di pandemia come si salvaguarda il diritto alla salute con il diritto a non vaccinarsi? Come si possono conciliare questi due diritti opposti? E il microfono, scusi. Io? No, non mi sembra che l'ho chiuso, va bene. No, io sulla posizione vaccini ho una posizione chiara, la dico, e per quanto mi riguarda ci dovrebbe essere l'obbligo di vaccinazione. Non se ne esce da questa situazione, non è che uno può essere no, sì, scelgo qua. Noi docenti dell'Università di Padova siamo stati vaccinati tutti il giorno prima che venisse fuori questo lotto di AstraZeneca, non proprio buono, per usare un eufemismo, ma insomma, al di là di questo, tenete presente che io sono convinto di questo, e chiudo ovviamente questa parentesi. AstraZeneca costa 2 euro, Pfizer costa 20 euro, cioè qui è tutta una questione economica. Gli Stati Uniti hanno imposto all'Europa Pfizer, e tant'è che Ursula von der Leyen, la Presidente della Commissione, pare che abbia fatto questo acquisto di oltre 2 miliardi di dosi, per cui c'è stata una battaglia politica, una battaglia economica che doveva portare a screditare quel vaccino, che poi era anche un vaccino europeo, insomma non ho capito. Comunque questa era la storia. Io sono per l'obbligo delle vaccinazioni, quindi se c'è del personale medico che non si vuole vaccinare esce dall'ospedale, non entra più, insomma. Cioè, io su questo sono molto radicale. Concordo, ma vedo anche in chat sono in parecchi a concordare. C'era anche la professoressa Albanese che si era prenotata. Se non ci sono altre domande mi farebbe piacere fare 2 riflessioni. Sì, l'Università di Padova è stata vaccinata quasi tutta con l'otto sbagliato, diciamo. Abbiamo avuto, ma insomma, comunque siamo contenti e sappiamo che è anche un privilegio per certi versi. Io volevo fare 2 riflessioni con Marco Mascia, ringraziando della bella occasione di riflessione. Una è diciamo, sul rapporto tra storia e riflessione sui diritti umani, perché ovviamente diciamo, l'educazione civica, ma anche le lezioni soprattutto di storia contemporanea, di storia moderna, portano in quella direzione. E quindi secondo me c'è un lavoro da fare di incrocio tra le competenze degli scienziati politici e degli storici per la formazione su questi temi, perché ovviamente appunto come dicevi ai diritti umani ci si arriva in direzioni diverse, da diverse discipline, probabilmente dalla maggior parte delle discipline, ma sicuramente da alcune discipline ci si arriva più direttamente, e la storia è sicuramente una delle vie maestre. E in questo senso appunto diciamo io di parte diciamo, ma penso che per questa ragione la storia dovrebbe essere una disciplina fondamentale e diciamo in qualche modo trasversale, un po' anche a prescindere dal tipo di formazione, proprio in questa ottica di riflessione sull'educazione civica, però ovviamente integrata e con un dialogo fitto con altri esperti e con altre
competenze disciplinari. Quindi questa era un po' la prima riflessione. La seconda, che è un po' legata a questa, è che diciamo nel campo degli studi storici e soprattutto della contemporaneistica si sta avviando una riflessione e penso soprattutto a un libro di Valentina Pisanti che si intitola I guardiani della memoria, su i limiti per esempio di questa, cioè sui limiti o su quanto poco o su diciamo la difficoltà, pure in un campo che negli ultimi anni ha riflettuto in maniera diciamo costante sul tema dei diritti umani attraverso soprattutto la questione della Shoah e del genocidio degli ebrei, diciamo sulla difficoltà di raggiungere gli obiettivi in qualche modo, cioè da una parte l'ignoranza e dall'altra parte anche la difficoltà di una parte degli studenti di accettare, riconoscere, non avere reazioni di rigetto nei confronti di quello che è diventato centrale nelle nostre riflessioni. Allora su questo mi piaceva avere una tua riflessione, nel senso che abbiamo appunto da una parte io sono convinta che la centralità anche dell'educazione su questi temi sia fondamentale, dall'altra parte però non sempre questi presupposti funzionano, no? E questo ovviamente così è una domanda che mi inquieta, che mi agita e rispetto al quale però penso che non si possa diciamo svicolare, no? Bisogna anche capire e ragionare su come affrontare i rischi di una risposta negativa, di fenomeni di intolleranza anche giovanile che crescono, di chiusure rispetto a queste riflessioni diciamo a cui assistiamo a diversi livelli politici, sociali nel nostro paese. Io penso che una delle risposte sia appunto l'incrocio di quello che tu dicevi tra i diritti diciamo umani pensati anche come diritti sociali, nel senso che dentro ci sono anche sacche di sofferenza che rispondono diciamo con diciamo reazioni avverse di fronte a però insomma mi pare una questione che bisogna porsi. Grazie, Marceso, sì, grazie Giulia. Sulla prima domanda sono d'accordo con te, cioè i diritti umani sono per natura inter- e transdisciplinari, cioè tutto l'approccio nostro del Centro Diritti Umani di Padova è sempre stato un approccio, come dire, onusiano, no? Quindi che ha sposato il principio dell'interdipendenza e indivisibilità dei diritti umani. Cioè non è stato un percorso facile questo dentro l'università. No, all'inizio c'è stato un periodo in cui il centro si chiamava Centro di Studio di Formazione sui diritti dell'uomo e dei popoli, poi della persona e dei popoli. E questi, diciamo così, intellettuali, ma anche gente di potere, no? Che invece si riconosceva in una cultura occidentale, quindi vedeva soltanto i diritti civili e politici, non accettava che ci si occupasse anche di diritti economici e sociali, dei diritti dei popoli, dei diritti di terza generazione, pace, ambiente e sviluppo, hanno sempre ostacolato sia all'interno dell'università che dall'esterno il lavoro del nostro centro. Quindi diciamo che c'è stata veramente lo sviluppo, no, di una cultura politica dei diritti, di una cultura dei diritti umani nell'accademia che oggi abbiamo recensite nell'Annuario Italiano dei Diritti Umani circa 150 insegnamenti sui diritti fondamentali, no? Adesso il nostro rettore ha voluto la prolusione all'inaugurazione dell'anno accademico sui diritti umani, quindi diciamo che questa cultura dei diritti umani tutta, quindi intera, civili, politici, economici, sta entrando, no, nell'accademia. I diritti umani oggi sono riconosciuti come un sapere, no, scientifico, forse molto più in altri paesi che nel nostro, forse molto più negli Stati Uniti che in Italia, però
diciamo che non si torna più indietro. I diritti umani sono per natura interdisciplinari, no? Il professor Papisca diceva ogni essere umano è fatto di anima, di corpo, di spirito e di materia, quindi se noi non gli diamo da mangiare non è che possa esercitare il diritto di votare, no? E così via. Quindi l'interdisciplinarietà è fondamentale, tutta la nostra formazione che facciamo al centro, anche i corsi di laurea, che hanno un numero sempre altissimo di studenti, hanno un approccio interdisciplinare, se vuoi multidisciplinare, tentativamente inter- e transdisciplinare. Questo rispetto alla prima questione. La seconda è la difficoltà di raggiungere gli obiettivi, questi fenomeni di intolleranza, no? Questi giovani, come fare? Allora, qui c'è una questione, secondo me, di carattere più generale che riguarda il tema della effettività del diritto internazionale dei diritti umani. Cioè oggi, dico io, insomma, la mia opinione è questa, non c'è più la necessità di no, avviare processi di riconoscimento giuridico dei diritti umani. Potremmo anche dire che se fossimo stati tutti bravi e onesti, era più che sufficiente la Dichiarazione Universale dei Diritti Umani, cioè sono principi di etica generale, per cui non è che, perché no, in realtà no, la guerra, no, le guerre e le violazioni dei diritti umani hanno portato, no, a fare i due patti del 66, ma erano sufficienti i due patti del 66 che già riconoscevano i diritti dei bambini, i diritti delle donne. No, abbiamo dovuto fare la convenzione sui diritti cioè, quindi no, in qualche modo si è tentato sempre di più, no, si è sviluppato sempre di più questo processo di positivizzazione giuridica proprio perché non si riuscivano a fermare le violazioni dei diritti umani. Ora abbiamo un sistema organico, un corpus organico di norme e qui il problema è l'effettività, cioè come farle rispettare. E questa è la grande sfida, se volete, dei prossimi decenni, di questo secolo. In fondo il secolo, la seconda metà del secolo Novecento è stata straordinaria perché ha prodotto, no, questo riconoscimento, oltre alla bomba atomica, oltre, no, a tante altre brutte cose, ha prodotto anche questo riconoscimento giuridico dei diritti umani. Ora bisogna investire sulla effettività. Giulia, io dico che l'unica strada, cioè la strada principale è quella dell'educazione e della formazione, cioè noi insegnanti abbiamo la responsabilità maggiore, che andavamo, insomma torneremo ad andare in classe tutte le mattine e incontrare questi ragazzi e queste ragazze, dobbiamo, no, proseguire con questo mandato, non ci sono altre vie. Dicevo prima, stiamo cercando di formare una nuova classe dirigente, questa classe dirigente però poi dovrà prendere il potere e poi dovrà rimanere coerente con quello che ha imparato. Quindi non è semplice. Certo, abbiamo una classe politica che non aiuta, no? Ovviamente a volte, no, quello che un insegnante costruisce in un anno di un percorso, no, di formazione poi viene distrutto da, no, pochi minuti di un video di qualche politico, insomma, o di qualche intellettuale, no? Qualche killer della speranza, come li chiamava Antonio. Quindi insistere, no? Bisogna insistere con l'educazione e la formazione. Insomma, io penso che gli obiettivi che questo codice universale di diritti umani ci ha dato sono quelli poi che sono stati ripresi nell'Agenda 2030, no? Sono quelli che ritroviamo un po' anche in Next Generation European Union, quindi ci si sta muovendo in una certa direzione a fatica, perché anche con gli obiettivi di sviluppo sostenibile siamo indietro, anche il nostro paese è tanto indietro su tanti obiettivi. Quindi sì, la strada è lunga, è difficile, però come diceva Altiero Spinelli va percorsa e la percorreremo.
Scorrendo ancora la chat, c'è la professoressa Zecchini che chiede una consulenza personale. Dice: un test è vittima di un processo penale che si trova negli USA per studio. Può testimoniare andando presso il consolato italiano o deve per forza affrontare un costoso viaggio intercontinentale in periodo di pandemia? Non so rispondere alla domanda. La professoressa Privitera invece chiedeva una bibliografia, se ha da consigliare dei testi sulla storia dei diritti umani. Sì, questo gli rimando alla professoressa Albanese. Perfetto, grazie. Stasera Il gli mando 2 o 3 titoli. professor Bastianetto invece aveva alzato la mano di persona, non so cosa volesse chiedere, gli cederei un attimo la parola se vuole. È sparito? No, eccolo. Bisogna attivare... Buonasera, sì, ho un po'... No, solo riguardo al discorso, che limiti dobbiamo porre? A parte che il professore ha già risposto in un altro ambito, che limiti dobbiamo porre? L'intelligenza artificiale proprio per non essere, diciamo, sopravanzati nei diritti umani. Certo, questo è un tema di grande attualità che in queste settimane è affrontato anche dall'Unione Europea, quindi non c'è dubbio, io anche su questo io sono abbastanza radicale, vanno posti dei limiti. Non è possibile andare avanti così, quindi ci vuole una legislazione molto più efficace, molto più rigorosa, sia nei confronti dei giovani sia anche nei confronti di noi adulti. Cioè bisogna porre delle regole molto ferree e l'Unione Europea su questo è in ritardo. Non soltanto sono in ritardo gli Stati membri, ma è in ritardo l'Unione Europea. Così come io dico vanno poste delle regole internazionali anche sul comportamento delle multinazionali, delle transnational corporations. Sì. È inaccettabile questa situazione qua, cioè la salute è un bene pubblico globale, i vaccini non possono essere oggetto di mercanzia, non possono stare dentro al gioco del mercato neoliberista, quindi gli stati hanno il dovere di intervenire sulle multinazionali e lo possono fare per garantire che ci sia una vaccinazione universale. Noi stiamo ancora pensando che una volta che ci siamo vaccinati tutti in Veneto staremo tutti bene, e questo non è così, non è così, perché se non vacciniamo anche coloro che stanno nella striscia di Gaza o coloro che stanno, no, in una terra, no, del Nepal lontana, in un villaggio del Nepal, basta che poi una persona di queste arrivi in Europa e tutto ricomincia da capo. Quindi, però vede che ancora una volta c'è un problema di leadership, e ora tutti incominciano a dire, anche l'Unione Europea, anche Biden, bisogna dare i vaccini anche ai paesi ad economia povera, però chissà quando, ecco, saranno vaccinati, e questo avrà dei contraccolpi secondo me significativi nei prossimi mesi, nei prossimi anni, sicuramente. Grazie. Grazie a lei. No, c'era una domanda del professor De Stefani, mi sembrava. Ne stanno fioccando parecchie. Vado in ordine recuperando dall'alto. Un po' riprendono il discorso della professoressa Albanese a proposito della giornata della memoria. La professoressa Visconti diceva che a volte ho la sensazione che sulla Shoah vi sia la tendenza alla spettacolarizzazione e quindi alla banalizzazione, e che questo non favorisca un approccio onesto al tema dei diritti umani. Poi invece la professoressa Mungello diceva: i diritti umani sono diritti individuali, non rivelano in questo forse una loro debolezza in situazioni come ad esempio quella di fuga dalle guerre con la dimensione di massa che esse comportano? Intendo, una persona che fa domanda di asilo non si ritrova da solo di fronte all'istituzione ad aspettare in questo caso il giudizio sulla sua situazione personale come singolo, ma non il fenomeno come fenomeno di massa di fuga di intere popolazioni da guerre, povertà, eccetera. Il professor De Stefani, l'ha visto anche lei, chiedeva se non c'è bisogno di maggiore integrazione europea. Mi fermo qui, poi vediamo. Grazie. Allora,
il tema della memoria è ovviamente un grande tema e quello che noi stiamo cercando di dire è anche questo: bisogna prendersi, così come dobbiamo prenderci cura di noi stessi, no? Dei nostri familiari, della nostra scuola, dobbiamo prenderci cura anche della memoria. E questo ancora una volta la palla torna a noi, torna ai docenti, torna agli insegnanti, torna agli educatori. E quindi non smettere mai di tornare su questo tema, di ricordare quello che è accaduto, no? Come alcuni lo stanno facendo nonostante l'età, no? Penso alla signora Segre, quindi certo, quando non avremo più, no, queste persone sagge, no, che hanno vissuto quelle esperienze, veramente il problema si porrà con ancora più forza, però sta a noi, no, trasmettere, continuare a fare quello che stanno facendo queste persone anziane, no, andando nelle scuole, parlando alla televisione e così via, e dovremo farlo poi noi, ecco, quindi dovremo prendere il testimone. Mentre i diritti umani sono diritti individuali. Allora, i diritti umani sono individuali, ma sono anche collettivi. Il diritto allo sviluppo è un diritto umano fondamentale ed è un diritto collettivo. Il diritto alla pace è un diritto umano fondamentale ed è un diritto collettivo, così come il diritto all'ambiente e così via, un ambiente sano. Certo, dopodiché la persona che scappa da una guerra si ritrova, come lei dice, da sola di fronte ad un'istituzione ad aspettare il giudizio sulla sua situazione personale come singolo, ma non il fenomeno come fenomeno di massa di fuga. E certo, questo è il punto, è il nodo, cioè la questione andrebbe affrontata, no, a livello globale. Il processo migratorio è un fenomeno globale, non può essere affrontato da solo dall'Italia, non può essere affrontato da solo dall'Unione Europea, ci vogliono politiche pubbliche internazionali. Ora qui il tema non è soltanto quello di coloro che scappano dalle guerre, ma sempre di più è anche il problema di coloro che scappano dal cambiamento climatico, coloro che scappano, no, che abbandonano, no, tutto per via delle crisi, per via della povertà, della crisi economica che stanno vivendo. Quindi ci sono non soltanto rifugiati politici, oggi ci sono rifugiati economici, ci sono rifugiati ambientali e ci sono i rifugiati climatici. Il punto è anche che questi rifugiati non hanno nessuna tutela nel diritto internazionale, perché la Convenzione no, sui diritti dei rifugiati, la Convenzione di Ginevra riguarda soltanto i rifugiati politici. Quindi qui, attenzione, va anche sottolineato questo aspetto, queste persone che fuggono dalle guerre, da queste situazioni di crisi ambientale, climatica, economica, eccetera, e che abbandonano tutto, non è che vogliono venire a vivere in Europa, cioè vengono da noi perché lì non hanno più nulla, non possono più fare nulla, quindi mettono a repentaglio la loro vita, perché comunque morirebbero. Questa è la situazione. Questa è la situazione. Allora, una domanda che ogni tanto mi pongo è questa. L'Unione Europea è il più grande donatore mondiale nel campo della cooperazione internazionale allo sviluppo e dell'aiuto umanitario. Da sempre, insomma dagli anni 70. E ci ritroviamo in questa situazione qui. No? Quindi ci domandiamo che cos'è che non ha funzionato, cioè dove sta il problema. Perché se noi continuiamo a versare soldi, e non sono pochi, a questi paesi e la situazione in questi paesi non migliora ma peggiora, vuol dire che c'è un problema. Allora, sicuramente c'è un problema di leadership in quei paesi, perché la maggior parte sono dittature, e c'è un fortissimo problema di corruzione, ma c'è anche un problema che riguarda noi paesi occidentali, perché noi diamo i soldi a questi paesi e poi però magari gli facciamo comprare le armi che noi gli vendiamo, o poi magari gli facciamo costruire la strada mandando le nostre imprese.
E questo avviene spesso, soprattutto attraverso gli accordi bilaterali, cioè tutti quei finanziamenti che non passano attraverso un sistema multilaterale, ma sono bilaterali, per cui io Italia lo diamo alla Libia, insomma, giusto per stare in casa, no? Ti do questi soldi, però tu le strade le costruisci con le mie imprese, e quindi cioè il cane che si morde la coda, non ne vediamo fuori. Quindi c'è un problema, insomma, di ordine internazionale, c'è un problema grosso, enorme, che va affrontato. Perché questi stati che non sono democratici devono continuare, penso all'Egitto, a ricevere armi dal nostro paese, no? Quindi probabilmente gli aiuti allo sviluppo dovrebbero essere dati non più ai governi, ma ad attori. Penso al programma delle Nazioni Unite per lo sviluppo. Quello l'UNDP è un programma che andrebbe potenziato e dovrebbe essere forse il programma che nei paesi di economia povera gestisce gran parte dei fondi che vengono dai paesi, dagli stati occidentali o da altre organizzazioni internazionali. È chiaro che bisogna riformare le istituzioni economiche e finanziarie internazionali, il Fondo Monetario Internazionale, la Banca Mondiale. Cioè sono questioni enormi e non c'è una leadership politica in grado di affrontare questi temi oggi. Vi do anche un altro dato. No, e ancora una volta faccio riferimento all'Unione Europea, dove purtroppo la colpa, attenzione, anche qui non è dell'Unione Europea, ma è dei suoi Stati membri. Allora, se gli Stati membri dell'Unione Europea alla Banca Mondiale fossero uniti, avrebbero la maggioranza delle azioni. Cioè, se anziché ciascun Stato membro dell'UE, se facessimo in modo che gli Stati membri dell'UE non versassero più i soldi alla Banca Mondiale, ma che fosse l'Unione Europea in quanto tale a versare i soldi dei 27 Stati membri. Allora, in questo caso, l'Unione Europea avrebbe la maggioranza delle azioni e quindi dei voti, perché lì il voto è ponderato, $1 o one vote, e potrebbe decidere le politiche della Banca Mondiale. Lo stesso vale per il Fondo Mondiale, per il Fondo Internazionale, no? Quindi dobbiamo potenziare l'Unione Europea, e così rispondo anche alla domanda del professor De Stefani. Certo, dobbiamo potenziare l'Unione Europea, dobbiamo sviluppare il processo di integrazione, dobbiamo finalmente, no, fare l'unione politica e quindi mettere da parte tanti egoismi e tanti nazionalismi e sviluppare questo processo di integrazione, non c'è dubbio. Quindi andare verso una federazione o andare verso un sistema più integrato di governance multilivello. Però poi attenzione, ancora una volta c'è il problema della leadership, perché se poi anche l'Unione Europea, no, noi la potenziamo, eccetera, ma poi i governanti di quella entità sopranazionale sposano la causa neoliberista, no, o continuano a vendere armi e così via, il problema non l'abbiamo risolto, no? Quindi bene, sì, potenziamo, cioè la domanda che facevo, no, durante la presentazione, l'Unione Europea sì, ma può fare, no? Quali sono i valori? Allora bisogna veramente agganciare questo processo di integrazione, così come peraltro dice il Trattato di Lisbona, ai principi e ai valori umani universali. Allora, perché non c'è coerenza tra quanto enunciato nel trattato e quello che gli Stati membri fanno? Ma noi potremmo dire anche perché non c'è coerenza tra quanto c'è scritto nella nostra Costituzione repubblicana e le politiche, no, di questi anni dei nostri governanti. Pensiamo soltanto così, giusto per non andare più in là, ma gli articoli 2, 3 e 4 della Costituzione, insomma, no? Quindi il problema delle diseguaglianze, il problema della povertà, insomma, un problema nel nostro paese enorme oramai, non so come faremo ad affrontarlo seriamente, come verremo fuori da questa situazione. Quindi va potenziato ma il sistema dell'integrazione europea, ma allo stesso tempo abbiamo bisogno anche di formare, no, una classe dirigente che sia anche coraggiosa, che abbia il coraggio di fare certe scelte.
2019 è stato l'anno dopo la caduta del muro di Berlino in cui più alte sono state le spese militari a livello globale, abbiamo raggiunto quasi 2.000 miliardi di dollari. Cioè, follia pura, no? Quando nel 2019 il rapporto OMS preannunciava la pandemia, perché poi queste cose non le dicono i giornali, no? Ma la OMS aveva, con un rapporto molto, molto puntuale, molto tecnico, aveva allertato i governi. Guardate che continuando così si va in quella direzione. Quindi i governi nel 2019 avrebbero dovuto, no, intelligentemente, penso al nostro, giusto per stare in casa nostra, noi spendiamo circa tra i 25, i 27, 28 miliardi di dollari l'anno nelle spese militari, benissimo, prendo quei soldi perché ora la sicurezza, ridefiniamo il concetto di sicurezza, la sicurezza non è più una sicurezza politico-militare, non è che domani posso aspettarmi che la Russia, no, la Cina o qualcuno invada il mio territorio. Il problema della sicurezza è un problema di sicurezza sanitaria, è un problema di sicurezza alimentare, è un problema di sicurezza ambientale e così via. Cioè, la sicurezza oramai è diventata multidimensionale, va declinata in tutt'altro modo, però questa cultura non è ancora entrata nella nostra classe dirigente a livello nazionale, neanche a livello internazionale. Mi aggancio allora per porre le ultime due domande, poi la lasciamo andare perché sta diventando anche tanto tardi. Dica lei quando è stufo. Però una professoressa Gagliardi chiedeva se non pensa che la formazione nei diritti umani dovrebbe essere obbligatoria per i docenti di ogni ordine e grado di scuola. E riguardo invece all'ultimo argomento di cui parlava, la professoressa Lunardon diceva: il nostro Stato, che nella Costituzione ripudia la guerra nei suoi principi fondamentali, non dovrebbe astenersi per coerenza dal commercio delle armi, non solo con i paesi dove vige una dittatura, ma in generale? Certo, rispondo subito a questa domanda. La più grande industria degli armamenti nel nostro paese, la Leonardo, è un'industria pubblica. A forte partecipazione pubblica, insomma. Quindi certo sono perfettamente d'accordo, però sì, diciamo che la realpolitik prevale ancora sui diritti umani. Mentre, però voglio dire, questo non significa che non bisogna continuare a lottare. Nel nostro paese abbiamo la rete italiana per il disarmo, che è una rete composta da molte organizzazioni e associazioni non governative che sta facendo un grandissimo lavoro anche di pressione sul governo, e quindi queste iniziative vanno sostenute, vanno fatte conoscere, no, ai nostri studenti, le informazioni vanno diffuse. Mentre la domanda precedente qual era? Formazione obbligatoria per i docenti. Ah sì, la formazione obbligatoria per i docenti. Cioè, secondo me la questione va posta più a monte, cioè nei corsi di laurea, no, che formano il personale docente, ditemi voi se si insegnano i diritti umani nel nostro paese. No? Questo è il problema, insomma, dopodiché possiamo farla dopo la formazione, però allora non è che non si dica questa cosa, è stata detta, no, più volte, anche quando c'è stata la riforma dell'università, quando hanno fatto le classi delle lauree, quindi quando si poteva intervenire, no, su questo. Però fa fatica a passare questo tipo di iniziativa, no? Come se, no? Se uno impara i diritti umani diventa un rivoluzionario, no? Se uno impara i diritti umani diventa un cittadino attivo, democratico, no? E se poi vuole fare una rivoluzione non violenta la può sempre fare, ne ha facoltà, perché sia non violenta ovviamente. E quindi io lo vedo lì il problema, dopodiché certo ora c'è l'insegnamento dell'educazione civica, in quella legge forse si poteva prevedere qualche cosa di più specifico sulla formazione degli insegnanti, no? Però
questo non è accaduto. Noi con i nostri corsi di laurea formiamo delle persone, dei giovani che potrebbero essere dei bravi insegnanti di educazione civica, però questo non è possibile, cioè è tutto un altro percorso che poi una persona deve fare per diventare insegnante, no? Quindi, boh, non lo so, io interverrei prima, cioè nella formazione, nel processo di formazione di un insegnante all'università. Lì i diritti umani dovrebbero essere centrali, ma dovrebbero essere centrali non soltanto per chi insegna nella scuola, ma anche per chi lavora negli ospedali, anche per chi lavora nel mondo della giustizia. Le facoltà di giurisprudenza sono ancora chiuse ai diritti umani, attenzione, quindi cioè ci sono dei muri, no, ancora in alcuni ambienti culturali dove non si riesce a far entrare, no, questa cultura dei diritti umani. Nella nostra università, noi abbiamo 5 anni fa, con Laura Notra, delegata del Rettore per l'inclusione e la disabilità, abbiamo creato un general course su diritti umani e inclusione, che è un bellissimo corso di educazione civica per gli studenti universitari. Però all'inizio, i primi anni, frequentavano questo corso soltanto gli studenti dei nostri corsi di laurea sui diritti umani. Invece questo corso è offerto trasversalmente a tutti i 100, ci sono 188, 189 corsi di laurea del nostro Ateneo. Però il presidente del corso di laurea di ingegneria diceva: noi non lo possiamo riconoscere, è un corso che tutti potevano prendere a libera scelta dello studente, però avevamo docenti a ingegneria di qua, di là, che dicevano no, noi non lo riconosciamo. È stato un processo, ovviamente, e alla fine adesso quest'anno abbiamo avuto più di 500 iscritti a questo general course, e gli studenti dei nostri corsi di laurea sui diritti umani non sono più la maggioranza. Quindi anche qui c'è stato un investimento, e nel tempo ora anche i professori di ingegneria riconoscono l'importanza di questo corso e così via. Quindi cioè, sono processi culturali, quindi ci vuole del tempo. È chiaro, se ci fosse una classe dirigente più coraggiosa, forse potremmo accelerare. E che noi ci troviamo anche in una situazione in cui i processi di mutamento sono così rapidi e sono così radicali, no? Anche, che richiederebbero degli interventi altrettanto rapidi e altrettanto radicali. Questo non avviene. Quindi noi siamo travolti, no? Cioè un sistema politico entra in crisi quando c'è una forte domanda, quindi una forte richiesta che viene dalla società civile, dall'ambiente esterno, no? E funziona bene se poi abbiamo le strutture che decidono, le strutture dell'output, che poi prendono le decisioni in tempi rapidi, no? A quel punto, una volta presa la decisione, si innesca un meccanismo di feedback, di reazione, per cui vengono elaborate una nuova domanda politica che va proposta agli attori dell'output e così via. Noi ci troviamo oggi a vivere all'interno di sistemi politici in cui c'è questa domanda che viene rivolta al sistema, ma il sistema non è più in grado di rispondere. La domanda si rivolge all'organizzazione internazionale, ma neanche l'organizzazione internazionale è in grado di rispondere, no? Se non in tempi molto lunghi, no? Per cui io vedo anche la decisione, la interpreto così, io quest'ultima decisione del primo ministro, del Presidente del Consiglio Draghi, no, di non consultare il Comitato Tecnico Scientifico e di decidere le aperture dal 26 secondo un processo graduale, deriva anche dal fatto che o si interviene così, oppure effettivamente c'è la rivolta sociale. Quindi, cioè, da una parte c'è il tema della salute, dall'altra c'è il tema dell'economia, ma dentro ci sono le persone che muoiono. E questo è che non hanno più denari, no? Oramai lo sapete anche voi, insomma, dico delle cose che tutti noi conosciamo. Le file alla Caritas sono fatte da cittadini italiani. Quindi questo è il tema. E quindi vediamo, insomma, se... Adesso non voglio chiudere con questo pessimismo. Ovviamente
noi ogni mattina, no, quando entriamo nella nostra classe, che sia in presenza o che sia virtuale, no, cerchiamo sempre di vedere il bicchiere mezzo pieno e quindi spieghiamo agli studenti quali sono le prospettive positive di sviluppo di questa situazione, no? E dobbiamo continuare a fare così. Però la situazione è effettivamente grave sia sul piano interno che sul piano internazionale, questo dobbiamo sapere. Grazie, stavo guardando nei commenti, ringraziamenti unanimi per la lezione bellissima, non vedo più domande. Ringrazio anch'io perché proprio agganciandomi a quello che ha detto, ci ha dato forse gli strumenti per entrare positivamente in classe nei prossimi giorni, perché guardando a queste aperture, a questo che già è scritto e va attuato, possiamo davvero dare ai nostri ragazzi gli strumenti per sognare, immaginare, realizzare un mondo migliore di quello che gli stiamo lasciando in questo momento. Poi, chiaro, la situazione è gravissima, ma di nuovo ci aiuterebbe la bussola a cui faceva riferimento, non solo la libertà, caspita, l'eguaglianza, che fine ha fatto? Esatto, bravo. Ecco, per cui grazie davvero. La bibliografia verrà fornita. Sì, me la giro a giù. Grazie mille. Grazie anche da parte mia, anche della generosità delle risposte. È stato un piacere stare con voi. E forse è la conferenza in cui ho avuto più domande nell'ultimo periodo. Quindi per me è una grande soddisfazione. Sarei rimasto male se non avessi avuto domande, no? Si apre il dibattito, capita, no? Spesso vai a fare queste conferenze, no? Invece qui tutte domande poi molto, molto pertinenti, molto competenti. Grazie a voi per questa opportunità che mi avete dato, grazie alla professoressa. Grazie professore. Danese per l'invito. Grazie davvero, allora vi aspettiamo tutti giovedì prossimo per l'ultimo appuntamento del corso. Arrivederci, buonasera a tutti. Grazie, arrivederci. Arrivederci. Arrivederci, grazie. Buonasera, arrivederci. Buonasera, grazie. Arrivederci, grazie. Buonasera, grazie, arrivederci. Grazie, arrivederci. Buonasera. A questo punto si può spegnere anche la registrazione, direi.